La poesia dell'artigiano del legno Ma perché ho avuto una proposta Tu sei l'unico amico mio Tutto il giorno, lavorando, ti accompagno io Mi diletto nell'adoperarti Prima l'intaglio, poi altri ritocchi Tutto si fa per prepararti Ma sarà come una carezza Ti licerò e luciderò con dolcezza Farò di te una cosa armoniosa Che sia di classe, bella e deliziosa Un gran mobile uscirà da questo fatto E io felice sarò E tu ne uscirai soddisfatto